nel ringraziarla per essere qui nella nostra città e nel portarci il contributo in una riflessione che è decisamente molto importante, il tema dell'acqua che nelle varie situazioni ovunque come rappresenta comunque un tema fondamentale su cui noi dobbiamo orientare le nostre azioni. Io non entro nelle cose che sono state fatte che riguardano il comune, perché poi c'è l'intervento di Carlo Senesi come assessore competente. E certamente noi abbiamo ragionato sul tema delle infrastrutture. Ecco, prima di tutto di lì dobbiamo partire per riportare, credo, in mano pubblica, ma decisamente in mano pubblica, quelli che sono i beni che costituiscono la captazione, l'adozione e la distribuzione. È il primo passaggio che ritengo che sia un passaggio importante, ma che ovviamente costituisce un tema di dibattito anche molto aperto. Qui si dice, per quello che riguarda la municipalità di Parigi, il fatto di far ritornare pubblico un sistema. Parigi, la Francia, ha avuto cicli diversi sulla privatizzazione e poi rendere pubblico, cioè negli anni sono percorsi che sono stati. Io credo che in questo momento, in questa fase, alcuni beni devono essere sicuramente individuati come beni pubblici e intorno a questi deve essere costruita la partecipazione, la consapevolezza per quello che è il significato che questi possono avere ad ogni livello, nelle grandi città moderne e nei territori, come abbiamo visto prima, dove sono in atto difficili processi di vita e di organizzazione. Quindi vi lascio al vostro lavoro, ringrazio ancora le premières agents de Paris con la votre présence ici, grazie ancora e buon lavoro. Grazie Paolo. Chiedo da postare. Bien. Donc je vais vous... D'abord, merci. Je remercie aussi la maire de Gênes de pouvoir nous accueillir dans ce très bel édifice municipal. Donc vous la remercierez de ma part. Merci aussi aux initiateurs de ce débat public sur un sujet très important. Et je vais vous donner l'expérience parisienne afin d'éclairer peut-être le débat en cours en Italie sur ce sujet. Alors, Madame Leprat vous remercie le maire de Gênes pour l'avoir accueilli. Iniziamo bene. Allora, Madame Leprat vuole ringraziare soprattutto la sindaco, ha detto, di Genova per accoglierla in questo bel edificio storico e vuole ringraziare tutti quelli che hanno organizzato questo incontro e vuole parlare ovviamente dell'esperienza di Parigi nel campo della ripubblicizzazione dell'acqua. Alors, pour comprendre déjà l'expérience de Paris, il faut comprendre le contexte français. Le contexte français, c'est un pays qui a délégué historiquement ses services publics d'eau et d'assainissement depuis des années et des années. C'est le pays qui a le plus délégué au monde ses services d'eau et d'assainissement et donc qui a permis de construire, de créer ces deux très gros leaders mondiaux de l'eau
l'environnement que sont Veolia et Suez. Il y a également la SOR, il y a 3 grosses multinationales, mais surtout 2, et la première étant Veolia. Alors, pour parler de l'experienza parigina, bisogna prima di tutto comprendere il contesto francese, che da tanto tempo, proprio da tanti anni, ha delegato i problemi dell'acqua a 2 grandi società, imprese, Veolia e Suez. E la terza, la SOR. Le 3 grosse, diciamo, sorelle multinazionali, leader in quel campo lì. Donc, dans ce contexte national, Paris, alors qu'il y avait un service public municipal jusqu'en 1984, le maire de Paris a décidé de confier au secteur privé toute la distribution et la facturation de l'eau à Paris. Donc c'était en 1985. Il a donné 2 contrats aux 2 filiales des grands groupes privés qui se sont partagés Paris. Et 2 ans après, il a créé une société mixte pour la production de l'eau. Quindi in questo contesto nazionale, nel 1984 il servizio dell'acqua pubblica è stato privatizzato a Parigi e nel 1985 sono stati creati 2 contratti alle 2 filiali che si sono quindi divise in pratica in 2 il servizio pubblico dell'acqua, la fornitura dell'acqua e la fatturazione dell'acqua per la città di Parigi. Donc, à cette époque, il n'y avait pas d'obligation de mise en concurrence. Donc, c'était vraiment une décision très politique qui, d'ailleurs, ne répondait pas à des attentes techniques ou économiques, mais qui obéissait évidemment à un souci idéologique de confier la gestion de l'eau au privé. Donc, Paris a été divisé en 2. C'était des contrats de 25 ans. Et quand nous sommes, juste pour terminer là-dessus, contrat de 25 ans, et sans qu'il n'y ait aucun contrôle de la municipalité sur son service. Quindi all'epoca non c'era nessun obbligo di messa in concorrenza, nel senso che era proprio una pura scelta politica e una preoccupazione politica, ed è per questo che praticamente è stata divisa in 2 questo servizio e questi 2 contratti, con dei contratti di durata di 25 anni. En 2001, il y a eu une nouvelle majorité municipale qui a accédé à la mairie de Paris, donc sous la houlette de Bertrand Delanoë, le nouveau maire de Paris, avec une coalition de gauche et d'écologistes. Nous avons décidé de reprendre en main le service de l'eau et de retrouver une maîtrise publique sur le service de l'eau. Nel 2001 ci fu una nuova maggioranza municipale e il nuovo sindaco di Parigi, Bertrand Delanoë, eletto di sinistra con gli ecologisti, ha ripreso in mano il problema delle acque per farlo tornare al pubblico. Donc, on a commencé à reconstituer des compétences techniques au sein de la mairie pour contrôler le service. Puis, on a négocié les contrats
avec les distributeurs privés et on leur a demandé de faire un montant de travaux important qu'ils n'avaient pas encore effectué pour améliorer le rendement du réseau. Quindi si è deciso di procedere alla ricostituzione delle competenze tecniche all'interno del comune e di rinegoziare i contratti con i privati, chiedendo loro di fare i lavori che non erano mai stati fatti prima per rendere il servizio più efficiente e quindi rivedere il servizio pubblico, insomma, di fornitura dell'acqua ai cittadini. Mais même avec les négociations de ces contrats, on a réalisé, on s'est rendu compte qu'on ne pouvait pas avoir en fait un vrai contrôle du service, qu'il y avait toujours une opacité financière sur les délégataires et que de toute façon les objectifs techniques que nous leur donnions étaient difficilement contrôlables. Et donc on a décidé de repenser complètement l'organisation du service. Ciononostante si sono resi conto che non si poteva raggiungere e avere un vero controllo sull'efficienza del servizio e soprattutto sui costi del servizio e su come veniva trattata l'acqua, perché c'era sempre opacità. Per cui ci si è resi conto, insomma, che si doveva procedere in un altro modo. Après de nombreuses études et un travail fait avec le personnel de la société mixte qui était en charge de la production, on a décidé de créer un seul opérateur public unique en charge de la production, de la distribution et de la facturation. Donc ce fut une décision politique très importante que le maire a annoncée pendant sa campagne de réélection au municipal de 2008. Donc il l'a annoncé en 2007, pendant qu'il faisait campagne pour sa réélection, en déclarant que s'il était réélu, nous retrouverions à Paris un vrai service public de l'eau qui avait disparu 25 ans auparavant. Quindi si sono svolti degli studi interni con i tecnici e il personale che c'era all'interno del comune e si è giunti alla conclusione che la soluzione migliore era quella di avere un unico operatore pubblico che si facesse carico del trattamento delle acque, della distribuzione e della fatturazione, ed è stata una decisione politica perché il sindaco ha dichiarato nel 2007, al momento di candidarsi per le elezioni del 2008, ha dichiarato pubblicamente che al momento, nel caso venisse rieletto, con la sua rielezione Parigi avrebbe avuto veramente un servizio pubblico della fornitura dell'acqua. Donc, réélu conseillère de Paris, désignée par le maire en charge de cette réforme en tant qu'adjointe à l'eau, nous l'avons menée en 1 an et demi, ce qui est un temps très court. Donc on a en 1 an et demi créé une nouvelle structure publique, la Régie Haute-Paris, que je préside aujourd'hui, et qui est devenue donc totalement opérationnelle le 1er janvier 2010 et sur la totalité des métiers du service public d'eau, ce qu'on appelle le petit cycle, c'est-à-dire tout le service de production et de distribution de l'eau. Alors, rieletto consigliere assessore con la delega alle acque, abbiamo realizzato in solo 1 anno e mezzo una nuova